Durante l'era PlayStation 2 arrivò su questa console il seguito del primo Metal Gear Solid, Metal Gear Solid 2, ma vi lascio prima il video introduttivo del gioco. La storia inizia nell'anno 2007, forse intorno all'8 agosto, e dopo 2 anni dopo gli eventi di Metal Gear Solid 1 sul ponte di George Washington a New York. Solid Snake e Otacon fanno parte della Philanthropy, un'organizzazione riconosciuta dalle Nazioni Unite, costituita allo scopo di eliminare i vari Metal Gear fabbricati in seguito alla vendita sul mercato nero da parte di Revolver Ocelot e dei dati del Metal Gear Rex. Snake, aiutato via codec da Otacon, sta indagando riguardo al nuovo Metal Gear Ray sviluppato dai Marines come difesa contro la proliferazione di varianti del Rex. Mentre i Marines trasportano il raggio sulla petroliera USS Discovery per condurlo in un sito segreto per dei test sul campo, alcuni soldati attaccano la nave calandosi da degli elicotteri. La missione di Snake si complica quando un comando di ex soldati dell'esercito russo, capitanati da Sergei Gurlukovich, prendono il controllo della petroliera e vi impiantano degli esplosivi Semtex. All'esterno del ponte di comando Snake incontra la figlia del colonnello, Olga Gurlukovich, con la quale ingaggia uno scontro al fuoco. Snake riesce a tramortirla con una pistola tranquillante e così può procedere verso la stiva della petroliera. La trama all'inizio potrebbe forse sembrare molto semplice e diretta, ma mano a mano che andremo avanti nel gioco si rivelerà una trama molto complicata, da film di fantascienza o film di genere spionistico. Graficamente, come potete vedere, questo gioco, portato su PlayStation 2, mostra un motore grafico tridimensionale realizzato molto bene. Certo non è perfetto, ci sarà qualche imperfezione guardando da vicino le texture, ma è stato realizzato molto bene, con personaggi ricchi di poligoni, con movimenti molto naturali e anche bellissimi effetti di luce
in tempo reale. Diciamo graficamente una bella gioia per gli occhi. Per quanto riguarda il sonoro, invece, possiamo dire che ci sono tantissimi effetti sonori che riescono a dare un senso di profonda realtà al gioco stesso. E anche cosa molto interessante, la musica, che è stata eseguita da Harry Gregson Williams, che viene direttamente da uno studio musicale di Hans Zimmer. E questa musica è perfetta, ben integrata nel gioco e soprattutto adatta a ogni tipo di situazione, proprio da film. E per quanto riguarda il doppiaggio, qua purtroppo da questo secondo titolo, Son of Liberty, non si è più adottato il doppiaggio in italiano che avevamo applicato nel primo Metal Gear Solid. Qua diciamoci, è tutto tradotto in lingua italiana tranne la lingua parlata, che è rimasta in inglese. Per quanto riguarda la giocabilità, possiamo dire che questo gioco non è molto diverso dal precedente titolo. Noi qua dobbiamo semplicemente girare per delle aree molto vaste e dobbiamo semplicemente cercare di comportarci in modo stealth, cioè non che prendiamo l'arma e spariamo di fronte a tutti quelli che ci troviamo, dobbiamo semplicemente essere nell'ombra, controllare di non essere scoperti e tramortire i nostri avversari. In questo modo abbiamo due modalità di gioco, la modalità in terza persona e la modalità in soggettiva, che fornisce al gioco un nuovo grado di coinvolgimento in prima persona. E anche per quanto riguarda la gestione delle telecamere, qua è notevolmente migliorata rispetto al primo titolo, adesso possiamo prendere la mira molto più facilmente. E cosa molto interessante, l'intelligenza artificiale degli avversari. Se nel primo titolo era buona ma non perfetta, qua invece abbiamo avversari che sono molto svegli, si comportano come delle vere unità, sentono gli allarmi, controllano e rimangono in stato di allerta finché non comincerà a tornare un pochettino la calma. È un pochettino semplificato in alcuni punti forse. Man mano che andremo avanti, il gioco diventerà sempre più difficile e avremo tantissimi livelli da fare e anche tantissimi nemici da cui dobbiamo uccidere, che sono precisamente 6 boss: Solid Snake, Fortune, Vamp, Fatman e Metal Gear Ray addirittura. Insomma, il gioco sa essere molto lungo e divertente, nonostante sia stato molto sottovalutato ingiustamente dalla critica. Se non avete ancora trovato questo gioco, recuperatelo perché è un titolo bellissimo che riesce a riprodurre con stampo cinematografico il genere stealth. Per ora è tutto, ci vediamo alla prossima recensione. Ciao! Encounter the enemy. Return back. Snake, get
Get yourself out of sight now. Enemy search parties are on the way. It's a clearing. These aren't sentries you're dealing with. They're searching for you, and they know you don't want to be found. You can't make some feeble attempt at concealment. Make sure you're completely hidden in some place they wouldn't think of searching. Stop.